Giovanni Judica, il pittore e la Pulzana, un fiammingo ai tempi di Giovanna d'Arco. Piccola biblioteca a Guarda. Un genio dimenticato di cui non si hanno certezze né sul nome, né sul luogo, né sulla data di nascita. E neppure sulla sua infanzia, sulla sua giovinezza, sulla sua vita. Non si sa con certezza se fu mai sposato, se ebbe figli, se visse da solo né quando né dove morì. Eppure i suoi capolavori sono lì a testimoniare che visse e che non visse invano. Questo libro racconta la vita e le opere di un pittore del Quattrocento, Enguerrand de Quarton, che visse e lavorò ad Avignone ai tempi di Giovanna d'Arco. Un genio visionario dalla vita sfuggente, per secoli dimenticato e ancora da scoprire. I fatti certi dell'esistenza di questo sommo pittore. 4 quadri rimasti, 4 capolavori, di cui uno conservato al Louvre. Galleggiano in un mare di incertezza a partire dallo stesso nome, Enguerrand o Enguerrand Carton, o Carton o Caronton o Caretier. Troppo pochi per consentire una piena e completa ricostruzione. Giovanni Judica fa di più, si mette sulle tracce di Enguerrand e collegando tra loro i tasselli a disposizione con deduzioni, presunzioni e congetture. A poco dipana il mistero mentre conduce il lettore dai paesi fiamminghi alla Provenza, al sud dell'Italia, dentro un universo di corti principesche, di botteghe d'artista, di fiorentissimi mercati, di sanguinose guerre, di regine e di re, su cui domina la figura storica leggendaria della Pucelle. Così è l'appassionata indagine nella vita enigmatica di un genio e dei suoi capolavori, risparmiati dall'uragano della rivoluzione e sottratti all'oblio da un beffardo scherzo del destino. Diventa anche l'originale dipinto di un'epoca. In copertina una scultura di Guido Scarabotto. Per la Pintalotti che conosco io. Prefazione. Queste pagine riguardano la vita e le opere di un pittore fiammingo del Quattrocento di nome Enguerrand o Enguerrand Quarton o Carton o Charton o Caronton o Caritier. Sarebbe presuntuoso affermare che si tratta di una storia della sua vita, perché i fatti certi dell'esistenza di questo sommo artista, pur essendo di notevole interesse, galleggiano in un mare di incertezza, a partire dallo stesso nome e cognome, e sono troppo pochi per consentire una ricostruzione che possegga la completezza e la pienezza di un'autentica biografia. Mi sono limitato a legare tra loro i pochi tasselli a disposizione, con il collato delle deduzioni, delle presunzioni o delle induzioni, insomma di qualche ragionevole congettura. Una sera 2 amici, Edoardo e Mariella Ricci, di ritorno da un viaggio in Provenza, raccontarono di aver visto al Museo di Villeneuve, Les Avignon, un magnifico quadro di un certo Enguerrand Quarton, il Coronament della Virge. Non solo ne ignoravo l'esistenza, ma neppure avevo ben compreso come si scrivesse o si pronunciasse il nome di questo sconosciuto.
Andammo apposta io e mia moglie a Villeneuve per vedere il tanto magnificato dipinto e la realtà fu superiore alle attese. Da allora ogni volta che andavo a Parigi non mancavo di dedicare qualche tempo al Louvre per ammirare la sua pietà. Una sala del museo interamente dedicata a questo stupendo dipinto e intanto alla mia passione verso i cosiddetti primitivi fiamminghi cresceva. Un illustre amico e collega parigino, François Chabas, mi regalò il fondamentale massiccio testo di Erwin Panofsky, Early Netherlandish Painting, Harvard University Press, con un biglietto che diceva Plus besoin d'aller au Louvre. E sua moglie, storica del diritto, mi fece dono di un saggio scritto da lei stessa sul sacre dei re francesi. Da allora sono passati tanti anni. Ed Enguerrand è rimasto uno dei tanti sogni nel cassetto. Questa estate, complice la pioggia, ho provato a scrivere qualche riga. Chateau d'Eau, 21 settembre 2006. Dalla Sicilia alle Fiandre. Enguerrand IV, pittore fiammingo, visse e opera prevalentemente intorno alla metà del 400, un genio dimenticato, dalla vita sfuggente, dall'esistenza che salva qualche prezioso atollo immerso da un mare di oscurità. E ancora a volte nel mistero, un genio visionario di cui non si hanno certezze né sul nome né sul cognome, né sul luogo né sulla data di nascita, e neppure sulla sua infanzia, sulla sua giovinezza, sulla sua vita. Non si sa con certezza se fu mai sposato, se ebbe figli, se visse da solo né quando né dove morì, eppure i suoi capolavori sono le testimoniare che visse e che non visse invano. Ma è impossibile comprendere i suoi straordinari dipinti senza collocarli nel tempo tormentato e formidabile in cui questo pittore trascorse la sua esistenza. Come sempre accade, per vedere bene il dettaglio che ci sta vicino e comprendere il significato è necessario partire da lontano. Anzi, in questo caso, più che mai, per capire qualcosa occorre partire non dalla storia, ma dalla madre della storia, che è la geografia. Anche al tempo di Enguerrand IV le idee circolavano e si affermavano lungo percorsi privilegiati, mentre le periferie ne restavano ai margini e all'oscuro. Su queste arterie si muovevano i danari e le merci e vi si potevano trovare oasi di ricchezza e di benessere. Le corti, i vescovati, le abbazie, i palazzi dei signori. La principale arteria europea si sviluppava in senso verticale, da sud a nord, si può dire che partiva da Palermo, proseguiva per Napoli, poi lungo la dorsale appenninica saliva a Firenze. Roma allora, dopo i 70 anni di cattività dei papi ad Avignone e il grande scisma d'Occidente, era un cumulo di macerie governate dai gatti. Proseguiva per Urbino, Ferrara, Milano. Qui la strada si biforcava. A est andava verso Venezia e lì si fermava. A ovest proseguiva per Torino e soprattutto per Genova e la Provenza, e poi saliva verso nord. Attraversava le fertili colline della Borgogna e della Franca Contea e saliva sino alla Piccardia, all'Artois, all'Hainaut, alle Fiandre, al Brabant. I porti di Bruges e di Anversa erano i terminali commerciali attraverso i quali Genova e Venezia distribuivano i prodotti italiani in tutti i paesi dell'Ansa. Vi ricordate Bruges la morta, quel famoso poema sinfonico? Al di fuori di questa spina dorsale europea, sia sul versante orientale sia sul versante occidentale, regnava sostanzialmente la miseria. Anche le corti situate all'esterno di questo asse erano povere e modeste imitazioni di quelle più ricche.
Il re di Francia, ad esempio, non poteva certo permettersi i lussi di cui si circondava il suo vassallo, il duca di Borgogna. Carlo VII, re di Francia, al tempo della sanguinosa guerra contro gli anglo-borgognoni, era soprannominato per